Ehi Moro, che te ne pare di questa sposa? Ho scelto bene o è brutta? No, non mi sembra brutta. Va bene, non è brutta, ma che cosa ci trovi di attraente in lei? Avanti, sputa fuori su, sei un uomo, no? Cosa ti piace? Gli occhi. Gli occhi? Sì, sono così grandi. Ma che dici, gli occhi? Vieni qua. Ma chiunque si accorgerebbe che sono troppo grandi. Ti voglio con i capelli giù. Ecco. T'ho conosciuta con i capelli giù e devi essere così la notte di mezzo. Ma, dilemma, devo sparecchiare. Sai, Moro, non voleva sposarmi. Ero vecchio per questa pazzerella. Ma un giorno scoprì che le piaceva il suono della mia voce. E una sera, la mia bocca. Villene! Hai detto così? Sicuro? In un mese l'ho vista, scelta e presa. Ho fatto anche la... La confessione per sposare. Non credeva che il prete mi ha dato solo due Ave Maria per penitenza. Capisci? Secondo lei io ero un orribile peccatore, un demonio. Ah, ah. Resta qui. Preparati a pagarmele tutte, signora bella. No. Va là che sai benissimo che cosa capita alle ragazze la notte di nozze. Ha, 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 ha. Hai, ha, ha. Grazie.